Oggi più di una persona mi ha scritto che forse gli inquirenti non stanno procedendo perché ritengono che ci sia da sgominare un giro maggiore di quello che si pensa comunemente. E allora c'è questa curiosa notizia da proporre. È curiosa per il semplice fatto che avviene tutto esattamente nei nostri luoghi di Liliana. Avviene tra Viale Raffaello Sanzio, che è il viale che congiunge Piazzale Gioberti con la rotonda del Boschetto, e poi avviene anche nella parte alta di San Giovanni, quindi questa parte può includere addirittura il Boschetto. E infine ci sta anche la via Giulia, quella dove c'è la famosa pescheria, e quella che è anche molto ma molto vicina al centro Wind di via Cesare Battisti. Questa volta il tempestivo arrivo di 5 gazzelle dei carabinieri ha scongiurato il peggio, ma i presupposti per l'ennesimo e grave episodio di cronaca nera c'erano tutti. Il rione San Giovanni, più precisamente viale Raffaello Sanzio. Sono passate da poco le 6 di mattina. In strada a quell'ora non c'è quasi nessuno, tranne alcune persone. L'argomento di conversazione sembra essere sconosciuto, ma ciò alza la temperatura della lite. È il fatto che sulla scena compaiono anche mazze da baseball e spranghi di ferro. La lite si fa sempre più pesante. Forse vola qualche parola di troppo, qualche accusa o l'ennesimo regolamento di conti tra bande. Tutto nasce dalla denuncia di un cittadino di qualche giorno fa. L'uomo denuncia minacce e, come si legge nella nota dei militari, in un caso lo avrebbero anche inseguito a lungo con 2 autovetture. I carabinieri controllano l'uomo per poter arrivare agli aggressori. Proprio nella mattinata del 4 luglio, che vicino alla casa della vittima notano una macchina simile a quella indicata dall'aggredito. La controllano e identificano 4 soggetti di nazionalità straniera che asserivano di recarsi al lavoro in un cantiere edile, giustificando con questo il possesso di mazze da baseball e spranghe di ferro. Dopo il controllo, i carabinieri decidono di seguire il camion degli aggressori. Va verso Viale Sanzio, è qui che spunta la vittima, assieme a un'altra persona. Anche loro hanno strumenti e oggetti atti a offendere. La pattuglia chiama immediatamente rinforzi. Le sirene si sentono lungo tutta via Giulia, fino alla rotonda del Boschetto, e poi su, verso il cuore di San Giovanni. Una volta arrivati sul posto, i carabinieri interrompono le persone e le fanno desistere. Quello che per poco non è avvenuto rappresenta solo l'ultimo di una lunga lista di episodi di cronaca cittadina. Circa una settimana fa l'accoltellamento in piazza dei Volontari Giuliani. Qualche giorno dopo una segnalazione a Barcola di alcuni furgoni con persone pronte a tirar fuori spranghe e bastoni. Tutti e 6 i soggetti venivano pertanto condotti presso il comando provinciale dei Carabinieri di Trieste, dove si procedeva alla compiuta identificazione e si procedeva nei loro confronti. D'intesa con la Procura della Repubblica di Trieste con denuncia a piede libero per minacce aggravate e possesso ingiustificato di oggetti atti ad offendere.